Vai, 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 vai Vai, vai Hai, met Vai, vai Vai Vai, vai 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 E' ancora sono? Dai uno lì Ehi! Vai dai dai! Vieni! Occhio lì! dai ragazzi, dai dai, bella dai, dai, dai dai, dai, dai dai, dai, dai dai, dai, albino dai, dai, dai tagliosi dai, dai dai dai, dai la voranda dalla Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.